Adore, amore... Come sto? Stai, amore? Come un toro, sto come un toro! Mi senti preso, come sempre... E' scomato, quelle gemelle che mi guardano che mi dicano, vieni, vieni... Ehi, amore... Dimmi, amore... Facciamo poco poco... Non ti ricordi che ho l'appuntamento al ginecologo, amore. Tra poco devo andarci. Ah, ginecologo? Eh, si, amore. Eh, si. Poi mi metterebbe l'imbarazzo, eh. Ah, si? La cosa mi darebbe fastidio, sì, sì. Vabbè, che ce ne fregano le ginecologo. No, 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 sì. Mi vado già a vestire, a preparare, che è già un avario. Eh, no, amore. Sì, amore? Eh, eh, dove, amore? Eh, volevo... Senti, amore, che per caso ti va saputo al dentista? Un minuto, un minuto. Eh? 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 Eh?